Calmi eh, raga calmi Ce la possiamo fare con 10 kill, dai Dovevo farci solo tutta l'intera lobby Dovevo busciare Non ci credo Non ci credo Non ci credo raga Non lo so come è fatta a rinitere Non ci credo raga Non ci credo raga, dai Non ci credo Non ci credo Non ci credo Chilbao Oh Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo